Head Diver, portaci alla battaglia. Finata missione. La completa assoluzione dello xenocidio... ...è un velobioso richiamo. Lancio a piano. Sì. Vai ora. E se mai dovessi fallire, ricordati, vale la pena fuori per la democrazia. Svegliamento sentinella. Somministriamo libertà. Il pacchetto ha in arrivo. Noni non vedo mai. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. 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 Riarmo. Torno presto. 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 il meglio della super terra di nuovo inizio avanti fatevi avanti richiesta bomba approvata in arrivo alberare l'area un passo verso il completamento richiesta bomba approvata lancio 30 minuti alla fine della missione avanti fatevi avanti democrazia in arrivo invito un SOS l'equipaggiamento in arrivo ferita quella è ferita mandiamo giù la sentinella ecco la libertà dite ciao alla democrazia di spiegamento sentinella democrazia in arrivo pubblico secondario vicino a voi per la prosperità di spiegare attra Sì, sì, sì. Un passo verso il completamento. Metto un segno. Overno, 300 metri. Deviate il sapore della libertà? Ho trovato qualcosa. Ho trovato qualcosa. Ho trovato qualcosa? Eagl, ritorno dal mito. Un passo più. Un passo più. Un passo più. Spiegamento Sentinella. Spiegamento Sentinella. Spiegamento Sentinella. Spiegamento Sentinella. Spiegamento Sentinella. Bomba approvata. In arrivo. Elvo, domberare l'area! A prestigio misionaire distante. Put the heroes! Obiettivo secondario vicino a voi. Progresso in missione registrati. Avato stop-up! Grazie a tutti. Non distruggerete mai il nostro stile di vita. Andiamo giù la sentinella. Andiamo giù la sentinalla. Andiamo giù la sentinalla. Andiamo giù la sentinalla. Andiamo giù la sentinalla. Andiamo giù la super terra. Andiamo giù la super terra. Andiamo giù la sentinalla. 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 Arriva! Arriva! Corritura arma auxiliaria. Corritura arma auxiliaria. Corritura arma auxiliaria. Corritura arma auxiliaria. Elemento tattico nemico vicino. Corritura arma auxiliaria. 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 Grazie a tutti. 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 Un minuto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bellican 1. La libertà di tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.